Italo-americano Homeless Edition with Volkswagen Polo and... Kinosan Pellegrino Mostarda e Macaroni Sono Italo-americano Macaroni Ma che coda, oh ma che coda No, andiamo qui, dai Oh la zio cantantissimo Questo se lo monti veloce fa ridere Oh, a me non piace non essere famoso Voglio tornare in Italia Siccome c'era tutta quella coda lì e qua Ho detto, oh, non mi piace non essere famoso Mi tocca fare la coda Allora ho fatto invece che quello famoso l'italiano Cioè abbiamo pagato lui Con una manciona E ci ha fatto saltare tutta la coda E vi do Allora ci avete vergogna Che questi sono... Che questi sono in coda da due ore E noi arriviamo... Io c'ho vergogna eh Speriamo che nessuno ci riconosca No, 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 no Ok Quindi tu sembri più bellissima ora Guarda Oh Sei molto famosa in Italia ora Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Oh, eeeh Yeah Facciamo quelli che ci dispiace Intrino Ok, ragazzi, l'ultimo stop, Metsco. Grazie, grazie molto.